Bentornati a tutti in questo nuovo video. In questo video andremo a risolvere un problema che è capitato alla mia BMW, ma che capita spesso anche a molte altre BMW, ovvero questo problema di misfire, come avrete letto nel titolo. Succede spesso perché le auto sono un po' vecchie, alcune hanno un po' di chilometri e quindi ci sono i soliti problemini. Prima facciamo partire la sigla. Partiamo col dire che il misfire vuol dire che in quel cilindro non è avvenuta la combustione in maniera corretta, ovvero o magari non è avvenuta addirittura. Un'auto con del misfire come la mia si comporta in questo modo. Andiamo a accenderla. Ok, ora l'auto è accesa. Io che sono seduto sento una leggera vibrazione anomala della macchina che non c'è mai stata, e qua potete vedere che i giri motore adesso sono abbastanza alti perché si sta scaldando un attimo l'auto, però non sono perfettamente stabili. Questa spia qua è perché non ho il sensore livello olio, ma la cosa non mi interessa molto. L'auto sta letteralmente vibrando un po' e il minimo non è costante. Una volta che sarà calda l'auto sarà un po' più basso, però comunque sarà irregolare, continuerà un po' a scendere e a alzarsi. Come avete visto non ci sono ancora spie motore accese né nulla, perché ho cancellato gli errori prima di accenderla. Dopodiché andrò a attaccare uno scanner OBD e vedere dov'è il problema di misfire, in quale cilindro è, così almeno da capire se c'è un cilindro in particolare, se sono più cilindri che hanno questo problema. Io pensavo all'inizio fosse un semplice problema di candele, quindi ho acquistato le 6 candele nuove dell'NGK, le sue specifiche per questo motore qua, questo modello, che sono un po' particolari rispetto a quelle delle mie Honda. Ora l'auto si è scaldata bene e il minimo è leggermente più basso di quello che dovrebbe essere, e quando io vado a accelerare l'auto non sale omogenea, ma sembra che saltelli, che zoppichi. Questo perché il motore attualmente sta girando a 5 e non tutti e 6, quindi un cilindro, un pistone diciamo, sta girando a peso morto sugli altri, quindi fa fatica a girare regolare il motore. Aspettiamo ancora un attimino che si scaldi bene, poi andiamo a vedere con lo scanner OBD il problema che darà quando si accende la spia motore. Se è appena accesa la spia motore, che è questo piccolo sommergibile qua giallo, andiamo a prendere il nostro scanner OBD. Un ringraziamento speciale va a Rava che mi ha prestato il suo scanner, è il ragazzo con lo Z3 Coupé, potete vedere il suo video qua di quando abbiamo lavorato alla sua auto. Andiamo a inserire questa spina qua, che è una spina OBD, nell'apposito buco per spine qua sotto. C'è lo sportellino da aprire, non si vede una fava, però fidatevi che c'è sotto un attacco qua per la presa OBD. Una volta inserito lo scanner si accende. Andiamo in giù, questo, dopo facciamo driver, engine, fa tutte le sue cosine, ok, poi facciamo read trouble code e c'è misfire cilindro 1. Quindi nel cilindro 1 c'è un problema. Usciamo, spegniamo il motore, però lasciamo il quadro girato, lo giriamo così, scendiamo e andiamo a cancellare i codici cancellati. Quindi se noi adesso andiamo a vederli non ci sono codici, non ci sono errori. Quindi usciamo da questa schermata, togliamo le chiavi, apriamo il cofano e andiamo a vedere cosa c'è che non va. Per risparmiare tempo ho già rimosso il coperchio qua che copre le bobine, anche il coperchio degli iniettori che volevo dare una pulitina. e l'errore ce lo dà sul primo cilindro. Questo è il primo, secondo, terzo, quarto, quinto e sesto.
si contano sempre dal lato distribuzione. Quindi questa qua è dove abbiamo il problema. Il problema non sono le candele, perché le ho già cambiate tutte ed ha lo stesso identico problema. Il problema in questo caso potrebbe essere o la bobina, o l'iniettore di quel cilindro lì, o i cavi della bobina o altro. Per vedere realmente qual è il problema andremo a prendere questa bobina qua, incriminata, e andremo a metterla qua dentro, e questa qua la metteremo qui, così da vedere se l'errore passa dal cilindro 1 al cilindro 2. Nel caso il misfire, ovvero questo errore, passa al cilindro 2, sarà sicuramente colpa della bobina. Adesso andiamo a rimuovere la bobina, che è abbastanza semplice. Basta tirare su questa linguetta metallica e sfilare il connettore. Stesso su questa, su, e poi sfiliamo. Adesso bisogna svitare queste due viti e queste due viti, e poi andiamo a scambiarle. Andiamo a collegare i relativi spinotti. Ok, ora la bobina incriminata, che è quella che c'è questo segnettino bianco, è passata al 2 e quella del 2 è andata all'1. Visto che abbiamo cancellato i codici, adesso quando accendiamo l'auto non dovrebbe esserci la spia motore. Andiamo quindi a accendere l'auto, farla girare un attimino finché non si accende di nuovo la spia motore. Andiamo subito a vedere se l'errore è passato al cilindro numero 2. Nel caso l'errore è sul cilindro numero 2, sarà sicuramente quella bobina da cambiare. Adesso siamo dentro l'auto, andiamo ad accenderla. Come vedete non c'è nessuna spia motore. Il problema però persiste. Si sente poco, si vede magari poco dalla telecamera, ma la lancetta dei giri leggermente sale e scende e l'auto comunque sta tremando tutta. Se lo tengo in mano sento proprio che trema. Il nostro scanner è sempre collegato. Aspettiamo che si accenda la spia motore e poi andiamo a vedere dove è l'errore. A few moments later. Adesso finalmente si è accesa la spia motore, questo sommergibile giallo. Quindi andiamo sul nostro scanner OBD. Andiamo a accenderlo. Diagnosi. Serie 3. E 46. Leggi i codici. Ecco, c'è scritto misfire cilindro 2. Molto semplice. Ora andiamo a spegnere l'auto, che non vorrei che si rovini a continuare a fare misfire. Cancellare subito il codice, l'errore. Ok, cancellati. Difatti se andiamo a leggerli non ci sono codici. Ora usciamo. Con questa prova abbiamo constatato che questa bobina non va bene. Ha qualche problema, è bruciata, è in corto, è consumata, è finita, non lo so. So solo che questa non va bene, perché ovunque io possa spostare questa, in qualsiasi posizione, l'auto farà sempre misfire dove è montata quella bobina. Quindi è sufficiente sostituire quella bobina lì. Per fare un lavoro fatto bene sarebbero da sostituire tutte e 6. Però io volevo sgommare subito e le bobine poi non costano poco, quindi valuterò magari l'acquisto di un usato, o altrimenti le prenderò tutte nuove di un buon brand, perché originali veramente costano tanto. Per intanto ho chiesto a Fetto, il ragazzo delle scuderia, che vi lascio qua sopra un video dove sono andato, quando sono andato a trovarli, e lui mi ha fornito questa bobina in questione, che è praticamente quasi uguale alla mia come forma. Quindi ora io vado a prendere questa bobina qua, tolgo quella che c'è nel motore, inserisco questa qua nel cilindro 2, chiudo, monto tutto, giro le chiavi, accendo l'auto e spero che il problema sia andato via. Questa qua possiamo anche buttarla. Adesso andiamo a installare questa qua. Andiamo ad attaccare il connettore alzando la linguetta di ferro, così, e poi chiuso. Ora con questa bobina nuova speriamo che funzioni tutto al meglio. Andiamo subito a accendere l'auto.
quadro dentro, giriamo, incrociamo le dita e speriamo che vada tutto bene. Perfetto, sono molto più tranquillo perché ora l'auto ha smesso di vibrare. Adesso l'auto sembra girare veramente bene, ha smesso di vibrare quella vibrazione un po' stupida che aveva prima, che era il sintomo che girava a 5 cilindri non a 6. Vedremo se più avanti uscirà la spia motore e sembra andare bene. Il minimo è veramente molto regolare e l'auto sale di giri in maniera perfetta. Prima invece quando saliva di giri faceva andava un pochettino a scatti, non era lineare, bella fluida. Quindi penso di aver risolto. Perfetto, penso di aver risolto veramente cambiando una sola bobina. Probabilmente in futuro potranno rompersi anche le altre, perché non è un caso che se ne rompa solo uno, probabilmente anche le altre staranno per rompersi. Quindi andrò a procurarle forse già tutte e 6 e poi andrò a sostituirle, almeno poi sono tranquillo e non avrò problemi in giro, non avrò problemi quando sarò in giro. Ora non mi resta che scollegare il computerino qua OBD, andare a fare il rifornimento e dopo si può andare a fare le sgommate. Nel caso alcuni di voi avessero lo stesso problema, però non avessero a disposizione uno scanner, che per fortuna me l'hanno prestato perché nemmeno io ne ho uno, la prova poteva essere fatta accendendo il motore e andando a scollegare una bobina alla volta per sentire se il rumore rimaneva uguale o se il rumore cambiava. Nel caso si scolleghi la bobina e il rumore cambia, l'auto inizia a muoversi un po' di più o cambia il rumore, allora questa bobina funzionava, quindi viene ricollegato. Nel caso si scolleghi un'altra bobina e il rumore non cambia niente, non cambia le vibrazioni né niente, vuol dire che quella bobina, anche quando si connette, non sta funzionando, quindi probabilmente sarà da sostituire. Visto che alle 46 ormai ho fatto un sacco di video sul mio canale, penso si sia meritato lo sticker da parabrezza che andrò a incollare lì. Vado a pulire un po' tutto il vetro e vado a incollare lo sticker qua davanti. Alziamo i tergi, pulitina qui, mettiamo lo sticker, misuriamo, tiriamo lo scotch, trick, mettiamo giù, 3, che scotch anche qui, adesso togliamo la pellicola, mettiamo 3, incollatina e via. Non è troppo vistoso, però si riesce a leggere bene, ci voleva un po' più grande. Sono stato abbastanza alto così i tergicristallo non lo rovinano, però da dentro mi sa che un po' si vedrà di sotto, però vabbè, poca roba, non dà fastidio per niente quando si guida. Adesso chiudo tutto qua e andiamo a fare la sgommata, che è veramente giunta l'ora. Evitiamo di andare troppo nei dettagli con le sgommate, quindi faremo nuove sgommate in un posto sicuro dove si possono fare le sgommate senza problemi, con permessi e tutto il resto. Però questo nei prossimi video. Se vi è piaciuto questo video lasciate un like, iscrivetevi al canale se vi piacciono altri contenuti come questo e ci vediamo al prossimo video. Ciao a tutti!